Seconda puntata dedicata ad amore e passione. Notte indecente, fari abbaglianti in una notte qualunque, autostrada deserta, sfumature bramose di sensi sfrenati, urla la pelle sulla pelle in un tocco di luna. Lentamente esplode il cielo in mille stelle, lava di fuoco incandescente, labbra su pelle, scivola silente a nutrire le viscere. Pioggia battente irrompe furiosa, placandosi in un gemito convulso. Un volto assente s'allontana nel vento, in una notte strana ed indecente. Si dice che il tempo sfuma i ricordi, ombra di scuro le lacrime, disperde tra le tempeste di vento del deserto le rade oasi di felicità. Si dice che il tempo cancelli il male, lasci sparire in fondo all'anima la cattiveria, coprendola col velo grigio dell'indifferenza. Si dice che il tempo è foriero di luce e accompagna a passi lenti verso orizzonti lontani, mai sognati, attraversi viali di fresche betulle, conducendo tra le stagioni della vita, tra profumi speziati e calde emozioni, in un funambolico crescendo. Si dice che il tempo ha il tuo sguardo, lontano e perso, triste e malinconico, celato da sorrisi e giochi di parole. Travolge la mia anima inquieta, annega i sentimenti in un angolo di cuore. Continua a proseguire il cammino, ascoltando solo la tua silente voce. Le mie due voci. Sai, a volte penso che sarebbe meglio per fatti suoi. Non so darti una risposta su questo. Io ho bisogno d'altro, lo so, è difficile, ma è così. Troppo tempo, troppo lontani. Anche la lontananza ha il suo valore. Già è accaduto, siamo stati lontani, il tempo passa e diventa difficile. Non è facile per nessuno dei due. C'è buio fuori. Le rose hanno schiuso i petali nello scrigno dei profumi. Chi aspetti stanotte, gelida luna nascosta, tra le fronde della grande quercia protesa d'oriente? Ho solo le mie due voci. Non ho altro. Dentro me il pianto si gela. Penso a te. Penso a te e guardo l'orizzonte. Oltre il mare e i monti ci sei tu. Sei vento che scuote ogni cosa. Sei l'ultima foglia d'un albero in un inverno arido e gelato. Sei la brezza leggera d'una sera in un'estate arsa e torrida. Sei la prima tenue rosa in primavera e l'ultima sopravvissuta in autunno. Penso a te e guardo la campagna, rigogliosa dopo il temporale, a quell'alba che ci scopriva spettinati e stanchi dopo l'amore, confusi, incoscienti e silenti, tra lenzuola stropicciate e sguardi persi. Penso a te e rivedo i ponti del passato, i castelli immaginari e gli altari antichi. Penso a te e m'addormento, ti rivedo nei sogni e nei ricordi. Mi sveglio e sei sempre lì, nel tuo angolo di cuore. Penso a te e mi innamoro ancora.